Poter attirare navi da almeno 20.000 contenitori, far circolare rapidamente le merci in porto, farle uscire ancora più rapidamente, poi avere infrastrutture adeguate per il nord Europa. Sono questi gli elementi base per poter sperare di entrare a far parte della nuova via della seta della Cina, anche se secondo qualcuno già ne facciamo parte a livello naturale. Sono i temi del convegno che si è svolto a Palazzo Ducale di Genova proprio sul tema della nuova via della seta. C'è questo organismo europeo della Commissione che si chiama Euro-China Connectivity Platform, che è il luogo dove i cinesi propongono i loro investimenti in Cina e gli europei propongono gli investimenti in infrastrutture e trasporti in Europa. L'Italia ha presentato due progetti, la diga foranea a Genova e un progetto a Trieste. I cinesi hanno manifestato sia direttamente in sede di presentazione, che io ho fatto là, sia soprattutto dopo una richiesta di informazioni molto dettagliata e specifica sulla diga. Quindi hanno sicuramente un interesse per l'infrastruttura in quanto tale, vedremo se si proporranno, si candideranno anche in fase o di realizzazione. Genova deve allora fare il più possibile per raggiungere quindi, i passi di altri paesi lungo la via della seta, perché allora adesso in Europa ci sono già qualche progetti di infrastruttura iniziati.